tramite, ecco infatti guarda ma che presenza scenica che abbiamo qua. Allora, microfono, prendilo pure. Cosa ci canti? Infatti. Senti bene la voce però. Devi accenderlo. Sì, ma la finestra è l'album. Mi vuoi far volare? No. Sì, ma la finestra è l'album dei Negramaro. L'hanno fatta apposta, La solo che se cadevo io che avevo giù tutto il locale. Allora, dove arrivi? Parma. Da Parma, un applauso! Noi avevamo un ragazzo che veniva dalla Toscana. Bravi. Questa significa passione, un applauso per la sua passione. Allora, Luigi Orfanoci canta La finestra dei Negramaro. Non c'è la base. Purtroppo non c'è la base. Quindi cade la pioggia. Cade la pioggia, ha cambiato idea. Di chi? Non c'è ancora la base. Infatti ha piovuto, per quello ha cambiato idea. Dei Negramaro. Sempre dei Negramaro. Allora, Luigi Orfanoci canta Cade la pioggia. Un applauso! Rinfrescati se vuoi questa mia stessa pioggia sporca. Dimmi anche sempre, lontano in silenzio guardare la nostra passione che muore in un angolo e non sa di noi. Abbracciami se vuoi questa mia stessa pioggia sporca. Dimmi anche sempre stare lontano in silenzio guardare la nostra passione che muore in un angolo e dimmi anche sempre sperare. Piove non senti dolore come questa mia pelle che muore, chi cambia colore, chi cambia colore. Tu mi dico che senso ha ora piangere addosso a me che non so difendere questa mia brutta pelle, così sporca, tanto sporca come sporca questa pioggia sporca. Sì, ma difendermi
adesso. Tu non difendermi, piuttosto torna quando si ma torna e dimmi che serve restare lontano in silenzio a guardare la nostra passione non muore ma cambia colore. Tu fammi sperare che piove, senti pure l'odore di questa mia pelle che è bianca e non vuole colore, non vuole colore. La mia pelle è carta bianca per il tuo racconto, scrivi tu la fine, io sono pronto, non voglio stare sulla soglia della nostra vita, guardare che è finita, nuvole che scattano e scaricano, pioggia come passi, e ad ogni passo non dimentichiamo i nostri passi, la strada che noi abbiamo fatto insieme, gettando sulla pietra il nostro insieme, oggi dopo no, piogge di giorno canta sulla sabbia, amore, amore mio, questa passione, passata come pane ad un leone. Dopo che ha divorato la sua preda, abbandonato il mio agli avvoltoi, tu non ricordi, ma eravamo noi, quei due bracciati fermi nella pioggia, mentre tutti correvano a riparo, e il nostro amore è polvere da sparo, il cuore è solo un battito di cuore, e l'acqua illumina senza rumore, e la mia pelle è carta bianca per il tuo racconto, ma scrivi tu la fine, io sono pronto. Io mi chiedo scusa, ero già emozionato perché ho la gola un po' così. Figurati. No, Anzi, ho interpretato due cantanti. Ci posso dare un consiglio io? Ho fatto anch'io tanti concorsi prima, Sanremo, con l'Accademia. Se ti capita, hai qualche distratto, non farlo vedere. Non farlo vedere. Capisci? Magari lo vedono lo stesso, però mi piace, tanti complimenti per la sua umiltà, perché è veramente bravo e mi dispiace che... È stato un grande, stato un the grande. show must go on! Che poi alla fine quando tocca la voce fai finta di niente, magari nessuno se ne accorge, capisci? No, fai finta di niente. Ok, perché lo dico? Sei un grande, un applauso, se qualcuno ha qualcosa da dire, la fiducia ti vuole dire qualcosa. Sì, che indipendentemente da ricordarsi o meno le parole, quello che conta è l'interpretazione, la presenza, l'intonazione, cioè a noi non interessa se hai detto una parola al posto di un'altra, anzi fa parte del gioco, no? Magari sostituirci, capita tu. Dai, volevo aggiungere, Alex Britti ha dimenticato il testo a Sanremo, quindi dai, poi sei giustificato, non era questa la canzone che dovevi cantare, non ti eri preparato. Se non ricordo era la prima volta che si esibiva a Sanremo quando ho dimenticato te, era anche la prima volta. Quindi ti auguro di diventare come Alex Britti, dai. Ok, dai, 3 minuti. No, si dice viva il lupo adesso. Un attimo solo Franco, avrei bisogno di Scabellone qua in console, un secondo. Come si fa a bloccare lui? Scabellone.